Natale di Salvatore Quasimodo Natale, guardo il presepe scolpito dove sono i pastori appena giunti alla povera stalla di Betlenne. Anche i re magi, nelle lunghe vesti, salutano il potente re del mondo. Pace nella finzione e nel silenzio delle figure di legno. Ecco i vecchi del villaggio e la stella che risplende e l'asinello di colore azzurro. Pace nel cuore di Cristo in eterno. Ma non ve pace nel cuore dell'uomo. Anche con Cristo, e sono venti secoli, il fratello si scaglia sul fratello. Ma c'è chi ascolta il pianto del bambino che morirà poi in croce fra due ladri? Grazie. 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 Grazie.